Così, fermati un po' all'ombra e all'accarezione. Fermati, vieni più qua, spostati dai cani. Sì, lui è bravo. Accarezzalo un po'. Accarezzalo un po'. Tito, che c'è? Che c'è, Tito? Ti nascondi? Accarezzalo un po'. Massa della tante. Accarezzalo un po' all'accare. C'è venia? C'è venia? C'è venia? C'è venia? C'è venia? sembra il batman con queste orecchie il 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.